scosso il verso altero di un complimento semplice, sciolto lo sguardo da bimba nel sorriso di un angelo. Ti vedo com'eri ieri e alla tua voce morbida recito parole d'amore. So che non sai dell'aspro morso di trovare buio quando sali le scale. In luogo del sorriso acceso di un bimbo e silenzio e vuoto, beffardo, guitto, attore dei gesti andati e delle voci. So che non sai del ghiaccio, quando l'anelito di parole buone ti muore in gola e degli occhi spenti. Quando altrove non sei contemplato e i legami del sangue descrivono coreografie che non ti prevedono. So che ti chiedi sorpresa, cos'altro ti resti da fare? E dispensi la costellazione dei santi a proposito del corteo insipido delle mie parole, e l'ignaro infierire di gesti sfuggiti al lume della seconda attenzione. So che paesaggi dipinti di fresco distendono il velo estetico dell'innovazione sulla ruggine del tempo e diluiscono l'abito nell'incantesimo cromatico, prima di svelare il canovaccio arcaico che li sottende. So che l'onda insostenibile della lacerazione mi sbatte sul muso troppo spesso. Quando i moti dell'incoscienza recitano litania ad oltranza e gli schizzi si depongono tra padre e figli. So che prego non abbastanza, perché il buco nero che mi lasciaste nell'anima si sazi di succhiarmi la vita. Tradotto a forza dal tuo veto, angelo, e sospinto dall'amaro calice delle tue parole, piego, Buddha mio malgrado, per la via maestra dell'impermanenza. Richiesto dall'obbedienza alla consapevolezza, chiedo alla coscienza suprema l'agio per esserne degno e pace in terra ai viandanti della giusta azione.